Ma se non lo caricati no, il vitello neanche ti va bene, il vitello neanche Quello con la capocchia fresca Il vitello, porco Dio, neanche ti va bene Il vitello neanche E io ho tanta voglia Le fettine di vitello non vanno bene Con quelle braccia Cristo di Dio, le fettine di vitello non ti vanno bene Io che cazzo ne so, scusa Le fettine di vitello non ti vanno bene Perché dire no Devi rispondere, porca troia Questa me ha sbatto un cazzo Le fettine di vitello non ti vanno bene Le fettine di vitello risponditi, Ocane Perché devo tornare alla cop, sono carica di roba Le fettine di vitello non ti vanno bene Ehi, non mi chiamare tutte queste volte Io sono in giro, non mi rompere Avosto, ma, avosto